... ... ... ... Vediamo in che buco di muspelai ci porterà quel seme, eh? ... Un fiore Oh, ehi, gente! Siete qui per le prove di combattimento o volevate solo vedermi? Ma pensa, il seme ci ha condotti alla prova di Surtur La scelta è tua Kratos, c'è una cassa Abbiamo completato la prova, ma c'è ancora molto da vedere Ci saranno altre arene? C'è qualche sfida che ti attira? C'è qualche sfida? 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 Andiamo! Crima a follaiato! Colpiscilo! Chiampo! Rock! È stato molto divertente. È stato molto divertente. Curioso. A quanto pare devi lanciare... Non ce ne sono più. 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 la forja capisco a seconda dell'ordine in cui completiamo le prove la ricompensa finale è diversa allora proviamo a completarle in un ordine diverso vediamo cosa cambia la forja Fredscia, fratelli! Fredscia! Fredscia, fratelli! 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 Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! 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 Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! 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 Fratello, sei coperto di bifrona! Muori! Ci hai abbandonato! C'è sangue di Oscar! Bagno di fuoco! È magia di sigillo! Schiappa! Per Oscar! Indegno! Dimentichi nessuno! Schiappa! Non lo capisci! È finita! Tutto questo non serve! C'è sangue di Oscar da subito! Schiappa! Su! Su! Dietra sonora! In ginocchio! C'è sangue di Oscar! Sciappa! Schiappa! Per Oscar! Assassino! Forse le mie frecce in sigillo! Schiappa! Forse le mie frecce in sigillo? Arrenditi! Arrenditi! Dio di nessuno! Morirai! Non oggi! Sanglia di oscarlo su di te! Bacchia! Inginacca! Pianco! Perasca! Assassino! Adesso, basta! C'è sangue di Oscar su di te! Oh, questa l'ho sentita, fratello! Sono dove? Tu giudichi me. Tu, che con la tua codardia hai lasciato interi regni in rovina. Sorella, conosco bene l'odio che brucia dentro di te. Ho sentito quelle fiamme, conosciuto il conforto di quel calore. Io ho sbagliato. Questo non lo posso cambiare. Ne potrò mai scusarmi abbastanza. Ma l'odio, la vendetta, devi lasciarti lì alle spalle. Finiscimi. Sì, sorella. Sorella. Sì, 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 sorella.